Il principio era una parola, la parola era con Dio e la parola era Dio e il principio era con Dio ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei in Lui sono state create tutte le cose quelle che sono nei cieli e quelle che sono sulla terra le cose visibili e quelle invisibili trolle signorie principati e potestà tutto, tutto è venuto ad essere per mezzo di Lui e senza di Lui nulla è venuto ad essere di ciò che esiste Lui è la vita e la vita è la luce degli uomini e questa luce splende ancora nelle tenebre poiché le tenebre non riuscirono ad offuscarla un giorno Dio disse a Giobbe dove eri tu quando io gettavo le fondamenta della terra quando le stelle del mattino cantavano tutte insieme tutti gli angeli di Dio mandavano grida di gioia mai mai di gioia mai mai di gioia non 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 Grazie a tutti.